È un terremoto per una famiglia la cura di un proprio caro in condizioni di non autosufficienza. Ai tanti pesi sulle spalle dei caregiver si aggiungono difficoltà economiche dovute al blocco dell'erogazione delle impegnative di cura domiciliare a causa di uno stallo burocratico. Da una parte il governo che non ha ancora approvato il riparto dei fondi nazionali, dall'altra la regione che non anticipa le somme. In mezzo chi aspetta questa cifra, 400 € al mese erogati trimestralmente. La denuncia arriva dalla CGIL. Questo lascia nel panico le famiglie che, contando su un contributo mensile di 400 € assistono al domicilio persone non autosufficienti che hanno delle disabilità gravi, in particolare Alzheimer ed altre demenze o neuropatie. 700 solo in provincia di Padova, le consulenze avviate nel 2025 agli sportelli CGIL, con 483 pratiche ed impegnative di cura domiciliare accolte. Tante le segnalazioni disperate che arrivano in questi giorni, raccontano gli operatori. L'ultima, quella di un marito che segue la moglie affetta da Alzheimer. Soltanto in Veneto nel 2023, dati Istat, abbiamo 17.000 ultra 75 anni. Tutte le ICD, cioè l'indennità di cura, che vengono erogate in questi mesi a queste famiglie sono importanti. È evidente che il blocco di questi ristori economici per le tante famiglie diventa un problema insostenibile. Molto spesso una persona rinuncia al lavoro pur di poter stare vicino alla persona in difficoltà. Non è possibile che queste persone vengano lasciate da sole per dei rimpalli burocratici che non vanno a stanziare le risorse necessarie.